Saluti da Heavy Metal Heaven! Oggi ospitiamo con piacere il nuovo album di una vecchia conoscenza che ci riporta a tempi antichi con bravura assoluta tra avant-garde, black, folk ed epicità. Per noi di Heavy Metal Heaven, il polistrumentista molisano Vittorio Sabelli è una vecchia conoscenza. Negli anni ci siamo occupati di diversi suoi progetti, tutti molto personali vista la presenza costante del clarinetto. Progetti non sempre eccezionali, dobbiamo dire per onestà. In compenso abbiamo sempre apprezzato la sua band principale, i Dawn of Dark Age. Conosciuti nel 2016 con The Six Elements Volume 4 Air, appartenente alla serie di concept dedicati agli elementi, ne avevamo apprezzato moltissimo il black metal avanguardistico e originale. Da lì, tuttavia, abbiamo perso di vista il progetto per ritrovarlo solo 2 anni fa con Transumanza, non lontanissimo dalle vecchie sonorità, ma con un piglio più rurale e antico. Se vuoi saperne di più, trovi la videorecensione quassù. Una linea in parte condivisa anche da Verse Sacrum, in cui però i Dawn of the Dark Age mostrano un'ulteriore evoluzione. Uscito lo scorso 12 dicembre, grazie alla sempre attiva My Kingdom Music, rappresenta il quarto e ultimo capitolo della tetralogia dedicata ai Sanniti. Se nei 3 album precedenti il gruppo ha raccontato di cultura, storia e imprese di questo antico popolo, in questo finale torna alle sue origini, la leggendaria Primavera Sacra. Si narra che il popolo dei Sabini, in caso di crisi come sovrappopolazione o carestia, consacrassero i nati della primavera di quell'anno a una divinità. Gli stessi bambini, una volta diventati adulti, sarebbero poi migrati altrove per fondare un nuovo popolo, sotto la guida di un animale totemico, il toro nel caso dei Sanniti. È proprio questo il fulcro tematico di Verse Sacrum, seppur letto in chiave rituale, antica. Attraverso i testi, cantati sempre in italiano, i Dawn of the Dark Age sono abili nel portarli nella mentalità e nella spiritualità antiche, così diverse da quelle diffuse oggi. Per fare ciò il gruppo non usa solo parole evocative e affascinanti, inframmezzate a volte da momenti parlati. Anche la musica di Verse Sacrum è parte integrante di questo viaggio all'indietro del tempo. Come detto, non si distacca molto dall'avant-garde black metal, dalle influenze folk con vibrazioni arcaiche sentite nel predecessore. Vi aggiunge però una solennità che ammanta il tutto di un senso mistico, ma anche di una bella epicità che esprime bene la grandezza dell'impresa narrata nel concept. Sono intenti che anche a livello vocale vengono espressi alla grande. A tratti il cantante sardo Ignazio Cuga, nuovo membro di una line-up che a parte Sabelli non ha mai avuto punti fissi, usa il basso canto di gola tipico della sua isola, dando al tutto un senso sacro ancor più forte. Altrove invece cori ossessivi si sostituiscono al cantato vero e proprio, spingendo ancora oltre la carica battagliera. Il risultato è un disco dal sapore antico e caldo. Anche la componente black metal vi si allinea. Di rado e feroce, più spesso si unisce al clarinetto e agli strumenti folk nella creazione delle atmosfere spirituali e arcaiche. Atmosfere mai noiose, peraltro. I Dawn of Dark Age sono abili a variare inserendo momenti malinconici oppure passaggi rituali e avvolgenti. Una cura che del resto è usata anche per tutti gli altri elementi. Al netto di qualche piccola sbavatura, riff, elementi folk, linee vocali, momenti più pestati o altri più leggeri, sono tutti ben curati. Da tutte queste premesse deriva un quartetto di pezzi da urlo, come Il Consiglio degli Anziani, L'Oracolo. Al netto del parlato, nella seconda metà, lungo ma organico al concept e mai noioso, è un pezzo quasi strumentale, tra i momenti in cui a parlare è il clarinetto, altri invece quasi epic metal, con toni quasi heavy classico e cori incalzanti e un finale breve ma tempestoso. È il picco del disco con 20 anni dopo, La Partenza, nascita della nazione sannita. Dietro a questo lungo titolo si nasconde un brano altrettanto lungo, il più esteso del disco, col suo quasi quarto d'ora. Una lunghezza che contiene al suo interno momenti incalzanti ed epici, intrecciati però con un'anima malinconica a tratti fatta da partiture leggere. Si sente la tristezza ma anche la solennità del momento in cui i giovani devono partire per compiere il loro destino. Anche le altre canzoni, tuttavia, non sono troppo inferiori rispetto a questo duo. Appena sotto a questo si piazza il crescendo de Il voto infranto, l'ira di Mamerte, col suo black intervallato da stacchi folk ricercati. E anche il punto basso del disco, il rito della consacrazione, è ottimo. Come dice il nome, ha un'aura ritualeggiante, con Cuga che sfodera il cantato di gola sardo e riff lenti ad aiutarlo nel creare una bella atmosfera.
In conclusione, Versacrum è un disco grandioso che riesce a riportarti indietro all'epoca che narra e non solo. Soprattutto colpisce dall'inizio alla fine in una maniera tanto semplice quanto ben studiata e ispirata, a un livello che neppure l'ottimo Transumanza raggiungeva. Parliamo insomma di una gemma, seppur non sia per tutti i palati. Chi dall'avant-garde, dal black o dal folk vuole melodie animate, oscurità o teatralità, qui ne troverà in minima parte. Ma per chi invece ama il metal più spirituale, che parla più all'anima che al cervello o alla pancia, i Dawn of a Dark Age sono un'eccellenza nostrana che non può essere ignorata. Se lo sei anche tu, ti consigliamo questo loro album e il resto della loro discografia, con calore assoluto. Voto di Heavy Metal Heaven 91 su 100. Per stavolta è tutto. Ti abbiamo spinto a scoprire questo splendido viaggio indietro nel tempo? Dicelo nei commenti oltre a mettere like e a condividere la recensione. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al canale e ad attivare la campanella degli avvisi per non mancare neanche uno dei video pubblicati ogni settimana. Infine seguici su Facebook, Instagram e Pinterest. I link sono qui sotto come al solito. Ci vediamo la prossima volta!